When were you married? I don't answer those questions, sir. Well, we leave our personal questions out of this, sir. When I brought my little 13-year-old cousin with me. Era una leyenda del rock and roll. Un pionnier della musica. Ma anche una delle figure più controverse del suo tempo. Ora, a distanza di decenni, la sua esposa bambina, Miragal Brown, sta finalmente dicendo la verità e CEO che ha appena rivelato sta sconvolgendo il mondo. Il loro matrimonio è stato una storia d'amore o un incubo a porte chiuse? Pensate che Jerry Lee Lewis abbia esagerato? Commentate con uno per il sì, 0 per il no, e ora, tuffiamosi nel vivo. Una leggenda musicale controversa. Prima di poter svelare il punto di vista di Mira, è necessario affrontare le circostanze che hanno preceduto il matrimonio. L'inaspettato sodalizio era Jerry Lewis G. Brown, la nascita di un odissea musicale. La prima dei du figli di G. Eloy Brown, Miragal Brown Lewis, è nata l'11 luglio 1944. La sua infanzia è stata piena di affetto da parte dei genitori e del fratello minor Rusty, e tutto sembrava andare secondo i piani. Anche se aveva un dono natural per la chitarra elettrica. Suo padre dovette fare lavori saltuari per mantenere la famiglia, quando la famiglia si stabilì finalmente a Memphis, nel Tennessee, nel 1949. G. fu costretto a cambiare ancora una volta carriera. Il posto di addetto alle linee elettriche gli fu assegnato dalla Memphis Light, Gas and Water Company. All'epoca, lavorare sulle linee elettriche era un compito non regolamentato ed estremamente rischioso per lui. In un giorno tragico, G. fu coinvolto in un incidente che colpì profondamente la sua famiglia. Si trovava in una posizione potenzialmente fatale e si è ferito gravamente mentre lavorava alla linea elettrica, poiché era costretto a letto e necessitava di riabilitazione. Si è preso un anno di pausa dal lavoro per curarsi. Alla luce di quanto accaduto, lui e la sua famiglia hanno deciso che riprendere il lavoro precedente era una pessima idea. Di conseguenza, ha dovuto trovare un nuovo modo per sbarcare il lunario, quando la vita ti dà dei limoni. Fai una limonata, dai il vecchio adagio, è proprio questo che G. Brown è riuscito a fare. Poiché era abile, o almeno così pensava, ha fatto la scelta coraggiosa ma ben ponderata di iniziare una carriera musicale professionale in questo momento. Ma non è così semplice come immaginava entrar nell'industria musicale. Per salire la scala aziendale o semplicemente per catturare l'attenzione del pubblico e degli sponsor, aveva bisogno di un'arma segreta. Contatto Jerry Lewis, suo cugino, nel tentativo di realizzare le sue aspirazioni formando una band. All'epoca Jerry era un musicista di talento ma non riconosciuto. Ma Brown sentì suo cugino Jerry suonare il pianoforte con musica straordinaria. Jerry stava cercando di entrare nell'industria musicale da molto tempo e viveva in Louisiana quando tutto è successo. Sebbene Brown non facesse parte di nessuno dei due gruppi, era più esperto e il concetto di band musicale era allettante per gli studi di registrazione in quel periodo a causa della prevalenza del rock and roll. Di conseguenza, Brown scelse Jerry come compagno di band. Mira sostiene che suo padre convinse Jerry a trasferirsi a Memphis. Anche se all'epoca non era entusiasta dell'idea, ricevettero semplicemente un telefono che li informava del suo arrivo. Perché Jerry aveva problemi a ottenere un contratto discografico. Tuttavia, a causa dell'intensa concorrenza nel settore, chi voleva raggiungere il successo era costretto a innovare o a fare qualcosa di nuovo. Per Brown era fondamentale assicurarsi un contratto discografico e aveva fiducia che suo cugino avesse le capacità per aiutarli a farlo. Tuttavia, non riuscì a prevedere che la sua azione avrebbe avuto un impatto irrevocabile sulla vita della piccola figlia Mira. O forse, per cogliere il senso di questa storia, dobbiamo ripercorrere brevemente il passato musicale di Jerry Lewis. E nella parte orientale della Louisiana che Jerry Lee Lewis proviene da una povera famiglia di agricoltori. Un viaggio nel rock and roll. Il suo compleanno è il 29 settembre 1935 ed è nato a Faraday. Fin da bambino iniziò a suonare il pianoforte insieme ai suoi parenti e alla fine i suoi genitori accesero un'ipoteca sulla fattoria per permettergli di avere uno strumento tutto suo. Che gesto di altruismo. La madre lo iscrisse al Southwest Bible Institute di Waxahachie, in Texas, affinché potesse concentrarsi esclusivamente sulla musica gospel. Tuttavia, fu espulso dall'assemblea perché prese la canzone gospel, My God Israel, la trasformò in un boogie-woogie. Nonostante ciò, era impossibile fermarlo. In seguito iniziò a esibirsi nei locali notturni delle regioni di Faraday e Natchez. Il che lo portò a far parte del genere rock and roll che stava solo iniziando a emergere. Procediamo con la nostra storia. Brown era piuttosto entusiasta della prospettiva di formare una band con Jerry. Nonostante il fatto che Jerry avesse una certa esperienza di lavoro negli studi di registrazione. Brown non aveva le relazioni che Jerry aveva all'epoca, che gli avrebbero permesso di promuovere la sua carriera musicale. La sua missione,
D'altra part, era qu'ella di convincerait Lewis a andar a Memphis. Dal momento che era irmovibil sulla necessità di non dover affrontar un altra serie di rifiuti da parte dell'etichette discografiche. D'altra part, Brown era ben consapevolce che sta volta era diverso e fece di tutto per convincere Lewis a recarsi a Memphis per iniziare la sua carriera professionale. Brown portò Jerry a Memphis e, al suo arrivo, il giovane chitarrista aveva nuovi obiettivi che credeva si sarebbero realizzati. Brown è responsabile dell'arrivo di Jerry. In quel periodo, Sam Phillips era il magnate della musica più influente della zona e Brown portò Jerry Lee Lewis e son studio per incontrarlo. Inoltre, è stato difficile convincere Phillips ad ascoltarli e a parlare di un'opportunità. Come era prevedibile, dovettero essere estremamente insistanti e convincenti per raggiungere l'obiettivo di persuadere Phillips a considerare loro l'opportunità di lanciare. Dato che Brown era un guardalinee consumato e Jerry un musicista al primarmi senza conoscenze, non credeva che avessero alcuna possibilità di vincere. Il momento in cui Sam Phillips diede la sua approvazione decise di ascoltarli attraverso Jacques Clément, il suo produttore musicale e ingénieur. Fu comme far tombola per lui. Oltre a rimanere stupito dal capacità del giovane, Phillips fu completamente sorpreso da questa decisione. Immediatamente, si rese conto di avere il potenziale per farlo salire alla ribalta della fama. Jacques Clément ha filmato Jerry mentre suonava Crazy Arms di Reprise durant l'audition di Jerry. Inoltre, Jerry scrisse ed eseguì la propria canzone. Brown fu in grado di farlo perché Jerry era una celebrità inattesa. Viaggiò verso la fama. Jerry Lewis iniziò a registrare per le strutture della Sun nel dicembre del 1956, sia come artista solista che come musicista di session per altri artisti della Sun e per altre importanti strutture affiliate alla Sun. Contemporaneamente iniziò a registrare per le strutture della Sun. Tutto questo avvenne in un periodo di tempo relativamente breve. Questo gruppo comprendeva musicisti come Carl Perkins e Johnny Cash, tra gli altri. Nonostante avesse solo 2 anni per raggiungere il suo obiettivo, Jerry ha lasciato un segno indelebile nel genere rock and roll. È possibile ascoltare i suoi contributi al colonne sonore di Matchbox, Your True Love più Your Cat Clot di Carl Perkins, come Billy Lee Riley. Ha anche interpretato il ruolo di Billy Lee Riley nella canzone Fien Sauce Rock and Roll. Nel 1956 Jerry si stabilì nella cogliente casa della famiglia Brown, che lo accolse a braccia aperte. Incontri regolari, jam session e sessioni in studio erano tutte cose che lui e Brown facevano insieme all'ora di cena. I suoi cugini di secondo grado, Mira e Rusty, erano sempre in successione nei suoi confronti, perché erano continuamente stupiti di essere legati a una persona così intelligente e realizzata. Avevano sempre paura di lui. Jerry veniva trattato come se fosse parte della famiglia Brown, perché tutti i membri della famiglia Brown lo amavano e si prendevano cura di lui in modo eccellente. La sua famiglia allargata, in particolare i cugini di secondo grado, che erano ipnotizzati dal suo canto e non riuscivano a staccargli gli occhi di dosso. Gli si avvicinarono molto alla sua famiglia allargata. In casa Brown, Lewis era tenuto in grande considerazione per il fatto che aveva un forte legame con i bambini. Non perdeva occasione per raccontar loro le storie del suo periodo di lavoro in studio di registrazione. La prima impressione che Mira e Bebe e di Jerry fu che mancas di fascino a causa del pizzetto, del semplici camici rosse e degli stivali da cowboy. Questa fu la sua reazione immediata al suo aspetto. Di conseguenza, non provava un forte affetto per lui. Tuttavia, dopo un po' di tempo, la situazione cambiò. Durant l'assenza di Jerry dallo studio, i due si legarono molto l'uno o l'altro e trascorsero insieme tutto il loro tempo libero. In generale, la famiglia era contenta del suo ospite, perché non solo li intratteneva, ma guadagnava anche per loro. Considerando che era anche una persona eccellente per lavorare con i giovani, non c'era alcuna possibilità che qualcosa andasse storto. Nel periodo in cui Jerry cominciava a sviluppare sentimenti d'amore per Mira, le aveva 12 anni. Col tempo, iniziò a dedicarle più attenzioni e la portava regolarmente al cinema. Considerando che Mira era la più grande dei due fratelli, aveva un quoziente intellettivo più alto ed era in grado di sostenere una conversazione. Questo non fece scattare alcun campanello d'allarme all'epoca. Pertanto, i Brown non prestarono molta attenzione allo stretto rapporto che esisteva tra la figlia e la celebrità in visita a casa loro. Al contrario, Mira si compiaceva di essere al centro dell'attenzione. Considerando tutto, chi non vorrebbe essere affiliato a un talento straordinario che sta per diventare famoso in tutto il mondo, era sempre un piacere star in sua compagnia e le credeva che fosse un esempio eccezionale di umanità. Nonostante il suo stupore e la sua adorazione per lui fossero simili a quelli di una celebrità e di una fangirl. Questo era il limite del suo legame con lui. Il suo parente perduto da tempo aveva acquisito sentimenti d'amore per lei.
Male non era consapevol del fatto che si erano evoluti. Non avla previsto che questa somiglianza avrebbe gettato una nuvola sul promettente futuro. Della sua fama allora nascente avrebbe messo a dura prova la sua vita apparentemente quotidiana. Non avla previsto che nessuna di queste cose sarebbe accaduta. Quando Mira avla 13 anni, Jerry avla già raggiunto un notevole successo come musicista grazie ai suoi successi. Durant il periodo in cui Elvis Presley era lontano per prestar servizio militare, intendeva rivendicare il titolo di re del rock and roll intraprendendo un tour promozionale. Era evidente che la sua stella non sarebbe scomparsa tanto presto, il momento era perfetto per commemorare l'enorme risultato raggiunto. D'altra parte, Jerry prese una decisione che avrebbe avuto ripercussioni per tutta la vita, sia per lui che per la piccola Mira, e tuttora considerato un momento crucial nella storia della musica per il magnifico evento che ebbe luogo prima dell'imminente dramma mediatico che alleggiava sui Brown. Su Lewis sui Sun Studio nel loro complesso. Il quartetto da $1 milione e l'ascesa di Jerry Lewis. Ci può dire con assoluta certezza cosa sia successo, quando Perkins arrivò ai Sun Studio il 4 dicembre 1956. Fu raggiunto dei fratelli Clayton e G. Oltre che dal batterista W.S. che non si aspettavano la sua presenza. Dopo l'enorme successo del suo album Blue Suede Shoes, Holland tornò sulla scena. Era arrivato con lo scopo di registrare del material fresco per poterlo utilizzare in seguito. Sia Sam Phillips che Jerry Lee Lewis erano presenti in studio e Phillips chiese che Jerry suonasse il piano per la sessione. Jerry Lee Lewis accettò di farlo. Elvis Presley, che si era fermato per caso nello studio, aveva ascoltato la registrazione della sessione di Perkins dalla sala di controllo. Dopo essersi congratulato per la qualità della performance, si unì agli altri musicisti nello studio. Poco dopo, la jam session ebbe inizio. È stato riferito che la jam session è stata una vera e propria coincidenza. Anche era stato registrato che Johnny Cash era venuto a sentir Perkins. Fu una completa coincidenza che si unisse a loro in studio a un certo punto della sessione. Quel giorno, John Clement, che lavorava come ingénieur, decise di filmare il tutto per non perdere un'occasione così importante. Mentre la sessione era in corso, Phillips invitò uno scrittore di un giornale locale a visitare lo studio. Il giornalista scrisse un articolo sulla sessione, che fu pubblicato il giorno seguente con il titolo The $1 Million Quartet. Il fatto che le canzoni di Jerry sarebbero state pubblicate di lì a pochi giorni dovrebbe essere portato alla vostra attenzione in questo momento. Questa jam fu responsabile della fulminea ascesa di Jerry verso la fama, soprattutto rispetto alla sua controparte più giovane. Fu in grado di conquistare il cuore della gente, fu chiaro a tutti che il Tennessee era solo un trampolino di lancio per Lewis. Non s'era modo di fermare la star, ma tutto finì quando Lewis, che non si curava delle ripercussioni del sue azioni, ideò e portò a termine un piano che alla fine gli fece perdere il suo splendore nell'industria del rock and roll. Pochi giorni dopo l'iconica scena $10 Million Quartet, Lewis comunicò e Browns che sarebbe tornato nella sua terra natale, in Louisiana, nel complesso. S'era da aspettarselo. È probabile che gli mancasse la sua casa. L'obiettivo che Lewis aveva in mente per quel viaggio, d'altra parte, non era solo fuori dalla norma, anzi, era completamente ripugnante. Lewis riuscì a raggiungere il suo obiettivo di far sposare legalmente Mira Brown con un falso matrimonio, grazie all'assistenza di una vecchia conoscenza femminile. Questo è stato fatto nonostante lo stato della Louisiana proibisse un simile matrimonio. Lewis, invece, era indifferente al sottigliese della legge e riuscì a ottenere una licenza di matrimonio a proprio nome. Non appena Lewis iniziò a guadagnare una fortuna, sarebbe stato ragionevole provvedere che avrebbe lasciato la casa dei Brown. Invece, si rimase ancora, nonostante il fatto che CEO non fosse molto scioccante. Le ragioni per cui celles di rimanere si s'affascineranno. Mira stava cenando con la sua famiglia in una tipica serata quando Lewis le chiese gentilmente se fosse interessata ad accompagnarlo al cinema. Non era affatto strano. Finché veniva portata a casa abbastanza presto per dormire a sufficienza e prepararsi per la scuola del giorno dopo. Era perfettamente accettabile e natural che lo facesse. Mentre Mira e la sua cugina preferita si preparavano a partir. Le corse in macchina con un senso di entusiasmo. Questo perché la cugina preferita di Mira era appena stata in viaggio e aveva una serie di impegni musicali. Era una cosa che faceva regolarmente. Quindi non s'erano vossi o sospetti in merito. Non aveva idea che questa serata sarebbe stata molto diversa dall'altro che aveva vissuto in passato. Inizialmente non aveva osservato nulla di strano nel comportamento del lontano cugino. Tuttavia, dopo un po' di tempo, si spaventò per CEO che aveva osservato. Non era il teatro che stavano andando a visitare. In effetti, sembrava che non si fosse alcuna destinazione.
Le sambro chez l'amorevol cugino continua sa guidare sans avere in mente una meta precisa per tutto il viaggio. Comme risultato della sua natural curiosità, rivolse lo sguardo verso di lui aussi informò sulla loro destinazione. Alla fine, dopo che la chez sambro in eternità, arrivarono in un luogo per loro nuovo. Lewis prese un certificato di matrimonio da un vano del camion e glielo presentò. Quando l'ha aperto, ha avuto lo shock più intenso di tutta la sua vita. Questo peso di carta, terrificante ma autentico, riporta i nomi di entrambi. Mira non riusciva a credere a ciò che stava vedendo. Si deve essere una battuta su questo, a quel punto, Lewis ha chiarito che il documento in questione era solo una licenza di matrimonio e che la coppia si sposerà davvero in futuro. La piccola Mila, terrorizzata, è stata gettata nel suo stesso stato di smarrimento. Nonostante fosse consapevole dei sentimenti che provava per il cugino, il fatto che un certificato di matrimonio riportasse i nomi di entrambi era tutta un'altra cosa. Anziché dare la sua approvazione o avere voce in capitolo, sembrava che fosse stata sposata senza il suo consenso. Il modo in cui i suoi genitori avrebbero reagito alla notizia era un'altra fonte di grande preoccupazione per lei. Dopo tutto, è inconcepibile che qualsiasi genitor permetta che la propria figlia venga portata via da qualcuno di cui si è preso cura per un periodo di tempo così significativo. Era piuttosto preoccupata che i suoi genitori si sarebbero infuriati a tal punto che suo padre sarebbe potuto arrivare a uccidere Lewis. Nonostante la donna avesse ripetutamente affermato di non volersi sposare, Lewis sosteneva che la loro relazione era del tutto legale. Nonostante gli Stati Uniti d'America avessero una legislazione che vietava i matrimoni tra cugini. E gli sottolineò che non esisteva una legge che vietasse i matrimoni tra cugini lontani. Inoltre, Lewis non ha permesso che le ripercussioni legali avessero un impatto sulla loro relazione. Nonostante lei avesse solvato l'eventualità delle reazioni dei suoi genitori, Lewis non sembrava esserne influenzato. La mort e il desiderio per lei erano le uniche cose che contavano per lui. Ni altro era importante per lui. La lotta di Mira contro l'omicidio del marito. Quando pensò che suo padre non lo avrebbe ucciso perché lo che aveva fatto, capì che era completamente pazzo. Un momento prima erano seduti a cena insieme, il momento dopo stavano per sposarsi. Non riusciva a capacitarsi. A quel età la sua comprensione del concetto di matrimonio era incompleta. Per le significava che un uomo si sarebbe inginocchiato, lo avrebbe chiesto di sposarlo con un anello e le gli avrebbe detto di sì. Non si aspettava qualcosa di simile a ciò che stava accadendo in quel momento particolare. Mira tornò a casa sua in uno stato di orrore, sebbene il suo nuovo marito, Lewis, non le avesse dato istruzioni specifiche di tacer sul sua attività. Era consapevole della gravità della situazione e decise di rimanere in silenzio per paura che suo padre uccidesse Lewis. Augurò a Lewis una vita lunga e felice. Nonostante la situazione fosse complicata e confusa, e di conseguenza il giorno seguente andò a scuola come se non fosse successo nulla. La ragazza affermò di essere rimasta all'oscuro della situazione per un periodo di 5 o 6 giorni, ma il peso di questo segreto continuò a crescere. Dopo un po' di tempo, il peso divenne eccessivo per la giovane Mira, che alla fine decise di dire ai suoi genitori del matrimonio che lei e il suo compagno stavano progettando. Sapeva che Lewis le avrebbe proibito di informare i genitori del loro matrimonio, quindi si astenne dal dirgli che intendeva informarli della loro unione. Sebbene Mira fosse consapevole che l'azione che stava per compiere avrebbe causato molto malcontento nella sua famiglia, non sapeva cosa fare. Era stufa di sopportare questo peso da sola. Così quel fatidico giorno Mira lasciò la licenza di matrimonio sul tavolo, dove sarebbe stata visibile alla madre. Come aveva previsto, la madre scoprì il documento e lesse i termini della licenza di matrimonio. Nonostante la Lewis fosse furiosa, la sua furia non era nemmeno lontanamente paragonabile a quella del marito G. In casa Brown si scatenò l'inferno. G provava un senso di tradimento e di astio nei confronti del cugino, e non s'erano parole che potessero descrivere adeguatamente quello che provava. Oltre a fornire a Lewis una casa sopra la testa e il cibo, aveva anche fornito a Lewis una professione di successo che aveva impedito di realizzare in modo considerevole. G decise di uccidere Lewis per quello che aveva fatto, poiché non era in grado di sopportare il dolore che il cugino gli aveva procurato. Questo era qualcosa che Mira temeva. Il lavoro che Lewis stava svolgendo in quel momento era al Sun Studio. La decisione di uccidere Lewis era già stata presa nella mente di G quando ha preso la pistola e si è diretto al Sun Studio. Dove era furioso. Era indispensabile che la moglie lo apprendesse provvedimenti urgenti per risolvere la questione. Così, fece una telefonata a Phillips e lo informò della situazione.
L'informazione che le condivis con lui fucege si stava recando allo studio per assassinar la sua giovane promettente Stella. Lui si impegno con le a gestir il problema si Athènes e sua obblighi. Senza indugio, la chiamata fu interrotta. Phillips fece salir Lewis sul sedile posterior dell'auto. E lo condusse all'aeroporto e gli prenoto il volo successivo per lasciar la città. Inoltre, diede a Lewis l'ordine estremamente esplicito di star lontano dall'aeroporto finché non gli fosse stato ordinato di tornar. Lewis fuggì perché temeva per la sua vita. Quando Phillips tornò in studio, calmò l'irato G. Brown informandolo che il matrimonio era sua figlia. Lewis era irrevocabile che non s'era nulla che potessero far per annularlo. Inoltre, Phillips ricordò a G. l'approssimarsi del Grand Tour con Lewis, che non poteva essere messo in pericolo, e che nonostante il fatto che G. detestasse Lewis, doveva lasciar riposare il can che dorme. Il successivo incontro di G. con Lewis avvenne in occasione di uno spettacolo musicale, al quale partecipò. L'esibizione era qualcosa di cui doveva assicurarsi che andasse bene. Dopo qualche giorno, Lewis tornò e i Sun Studio si prepararono a proclamarlo re del rock and roll, alla luce del fatto che Elvis Presley all'epoca prestava servizio militare. Sam Phillips progettò una strategia ideale per stabilire la sua supremazia nell'industria del rock and roll in altri paesi. La visita del musicista in Inghilterra fu molto enfatizzata. Si era presentata in occasione fantastica. I rancori che nutriva nei confronti di Lewis dovevano essere messi da parte. Una giovane donna di nome Mira, all'epoca sposata con Lewis, aveva deciso di accompagnarlo nel tour. Ha chiesto di lasciarla andare, nonostante i dirigenti della Lewis si fossero opposti a gran voce. Nel caso in cui le fosse stato chiesto di rimanere, minacciò di non partir. Mira fu contattata da un giornalista ficanaso, interessato alla vita privata della star al suo arrivo in Inghilterra. Il giornalista le chiese di identificarsi e le fece alcune domande personali. Oh, rispose Mira, non sono nessuno, naturalmente. Lui rispose con un sonoro, no, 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 signorina. Lei è esattamente? Beh, non sono nessuno, ma sa, sono la moglie di Jerry. Dissi, non sono una celebrità. L'affermazione di Mira e che chien che abbia assistito all'incidente avrebbe avuto l'impressione che le avesse appena sparato un colpo di canone in aria. Immediatamente la giornalista è scappata dalla scena. Esattamente in quel momento, si rese conto di aver commesso un grave errore. Il raccontò della sua vita e più o meno questo. La direzione del Jerry era stata così intelligente da dirmi di tenere la bocca chiusa. Avrei sperato di essere altrettanto saggia da seguire il loro consiglio. Nonostante non ne fosse consapevole, aveva la sensazione di essere un segreto. Non riusciva a capire perché l'avessero trattata in modo così sottomesso fin da bambina, nonostante provasse sentimenti di umiliazione. Da quel momento in poi, la carriera della Lewis precipitò. Nessuno trovò un modo per salvar la situazione. Jerry Lee Lewis le sulot negli Stati Uniti. È stata una battuta d'arresto per i tabloid britannici. Lewis ricevette una stroncatura che furiosa. A seguito del campagne aggressive che chiedevano la cancellazione del tour e l'espulsione dell'artista. Il tour fu infine annullato. Nella convenzione errata che le cause sarebbero state diverse una volta tornati negli Stati Uniti. Sono tornati chi? Entrambi sono stati oggetto di critiche da parte dei media. Si sostiene che Mira abbia detto, se, in una delle interviste, credevamo che tutto sarebbe passato quando saremmo tornati a casa perché eravamo così ingenui. Non stupidi, ma semplicemente stupidi quando eravamo giovani. Questo in risposta a una domanda sul loro aspettative per il ritorno a casa. Appena arrivati negli Stati Uniti, non vedevamo l'ora di sentire la frase «Oh, poveri bambini, sono stati molto crudeli con voi, entrat, e metteremo le cose a posto per voi». Si scoprì che non era così. Hanno dato l'impressione che gli Stati Uniti d'America fossero un paese orribile. Non è stato fatto alcun progresso in questo senso. Non appena la notizia si diffuse rapidamente. La sua musica fu bandita da diverse stazioni radio. Lewis era l'unica persona a cui poteva chiedere scusa. Nonostante la sua scarsa conoscenza dei media, aveva superato le riserve di Sam per portar Mira con sé. Nel momento in cui Elvis Presley iniziò a sviluppare una relazione con Priscilla, si trovò anch'egli coinvolto in uno scandalo. Tuttavia, la reazione del pubblico alla relazione di Lewis fu completamente diversa. A differenza di Lewis, Presley riuscì a mantenere il suo livello di successo professionale quando la sposò. La sua vita professionale non ne ha risentito. D'altra parte, Lewis ha sofferto molto a causa di questo problema. La gente gettava i biglietti nella spazzatura. Le sue canzoni non furono più trasmesse dalle stazioni radiofoniche da allora divenne una fonte di cherno, anche nelle occasioni in cui faceva la sua apparizione.
I teatri erano raramente affolati e i pochi clienti si presentavano e lo deridevano e lo condannavano perché era un pessimo essere umano. Dopo un periodo in cui aveva guadagnato più di $1000 ogni sera, Jerry Lewis iniziò ad avere difficoltà a guadagnare $100 a sera. Tuttavia, Mira ha confermato in un'intervista a Rolling Stone che tutte queste informazioni non erano altro che voci. Le storie diffuse erano molteplici e non tutte erano accurate. Con l'esplosione avvenuta a Londra nel 1958, tutto divenne mondiale. Questo ha portato alla rimozione di Charles de Gaulle dalla prima pagina del giornale. Non è vero che Jerry sia stato preso in giro dal pubblico perché, a quanto pare, il pubblico si è esibito in una sala piena solo per metà, a causa del fatto che tutti erano così ansiosi di incontrare Jerry. Scotland Yard ha dichiarato di non saper come salvaguardarla. In generale, i fan cercavano di trovarsi appendandosi agli edifici, guardando attraverso le finestre in pratica cercando di trovarsi. Per questo motivo non siamo riusciti a partire. Inoltre, contrariamente a quanto molti credono, Lewis non riteneva la giovane Mowgli responsabile di tutto ciò che era accaduto. Mira ha affermato che lui non si è comportato in modo imprevisto, ad esempio agendo per rabbia o trattandola in modo crudele come conseguenza di quanto accaduto. Al contrario, ha affermato che l'aggressione è servita a rafforzare il loro legame reciproco come risultato dell'incidente. Fin dall'inizio della controversia, la loro speranza di un nuovo giorno, di un futuro migliore e di un ritorno trionfale era stata la stessa di ogni giorno dall'inizio della controversia. Purtroppo CEO aveva solo una decina di anni dopo, quando tentò di rilanciare la sua carriera nella musica country. Lewis fu devastato dall'inaspettata svolta del suo destino apparentemente perfetto, nonostante la mort infinita per la sua giovane sposa, a causa della sua dipendenza da alcol e droghe. Il rapporto con la Mowgli Mira era pieno di frustrazioni. Le insisteva sul fatto che lui potesse passare in un attimo dall'essere così gentile e affascinante o l'essere apertamente aggressivo e audace con lei. Sebbene abbiano avuto due figli insieme, alla fine la coppia ha divorziato e ha continuato a andare d'accordo come cogenitori dopo la conclusione del divorzio. Ma quando Lewis sposò la sua settima Mowgli, la tranquillità che s'era stata era loro si interruppe. Mira, che è stata mia sposa bambina all'età di 13 anni, non ha mai cambiato il suo nome di battesimo. Attualmente, credo che sia riportato sul mio certificato di nascita. D'altra parte, non credo di aver mai provato risentimento per questo. Quello che hanno fatto a Jerry è sempre stato una fonte di risentimento per me. Non mi hanno fatto del mal. Stava causando un danno a qualcuno a cui tenevo. Rapporto con Mira. Era proprio questa l'agonia, mentre guardavo qualcuno che veniva punito a causa della mia età e del fatto che ero viva. Non potevo fare a meno di sentire il desiderio di prendere posizione e proteggerlo. Nel 1970, Mira chiese il divorzio da Lewis, adducendo come motivazioni l'infedeltà e gli abusi. Sosteneva di essere stata sottoposta a ogni forma possibile di abuso fisico ed emotivo durante il loro matrimonio. La dipendenza da droghe, l'alcol e l'adulterio di Lewis avevano già fatto soffrire il matrimonio, e la situazione stava solo peggiorando. In un'intervista successiva, Jerry gli dichiarò che la responsabilità era solo mia. L'infedeltà è stata scoperta da lei. Attualmente Mira vive una vita rispettabile e tranquilla come autrice e agente immobiliare autorizzata. Il racconto senza censure di Jerry Lee Lewis, che è stato adattato nel film Great Balls of Fire del 1989. È una delle sue opere. Great Balls of Fire è stato anche un film. Non era soddisfatta né del libro né del film. Nonostante ammiras l'ensemble del film per i suoi numerosi talenti e le sue personalità gentili. Il suo libro, intitolato The Spark That Survived, la scintilla che è sopravvissuta, è stato pubblicato quando si era reso conto che nessuno dei due poteva essere paragonato alla sua narrazione. Richard Williams, il suo terzo coniuge, e il suo attuale compagno di vita vivono a Duluth, in Georgia. Cosa ne pensate voi? Jerry Lee Lewis stava solo seguendo le norme del suo tempo o la sua relazione con Mira era del tutto inaccettabile. E se amat la storia della musica, gli scandali del celebrità e le storie non raccontate. Non dimenticat di metter, mi piace, iscrivervi e attivar le notifiche. Grazie per aver guardato e ci vediamo la prossima volta.